Lei è l'unico cane che si autobuittaglia nella storia Alice dove vai? Vedi Alice Come ti chiami? Alessia vieni da? Da Padova Hai fana Alessia? Eh? No? Prego E' meglio perché qui si mangia da schifo Ce l'abbiamo qualcosa da mangiare per Alessia? Ma che sto schifo? Ma si può presentare una barrenna? Vedi! Partaggiami se... Ma ripeti quei guinzagli di sgraziata che non sei altro Ma perché lui fa le solitari? Dalla mattina Adesso fa proprio schifo Sembrano schifosi Sì ma non è un self-service per Alessia Che basta in zona e io abbia quello che vuole Che sei invitata a lei Questo glielo spavi ma glielo lacri Ma non è un paolo che si è scomparata di un po' di là Ma allora due Guarda mamma mia sotto in spalda sta disgraziata Però in effetti Se tu guardi in controluce qualcosa ti ha lasciato Vedi? Cosa? Saliva e se la metti così scendeva pure E visto di saliva cade e ti copra Se ti dà un po' di pane c'è per la stampetta Dai anche il piatto di stimo Sto quando devo mangiare Pane acqua ma io dico sì Lo devi mangiare sabido C'è la piatta pagnotta Cari eccomi qua Cioè solo eccomi qua Sai dire tu Stai insegnando solo eccomi qua E che cucinata una pagnotta da 40 kg? La pasta fatta in capace Ma se sei incapace di cucinare qualunque cosa Che pasta hai fatto? Quando li fai niente E va niente E va niente E va niente Ma se sei incapace di cucinare qualunque cosa Che pasta hai fatto? Ma non so cosa c'è Ma chi è? Che poteva gli otele Ma anche l'uva Ma loro cuore che è 30 Che gli è brutta Cioè c'è la visorci più grassi d'Europa Noi che ne è di fondo E vuoi portare la patola Poi un parcovolo Zoccio Vuoi dare una carezzina a questo? Vuoi toccare la coda? Non fa schiva tutti Ma perché la coda fa schiva tutti? Cioè che è una coda normalissima Cioè c'è una coda normalissima Cioè c'è pochi mesi Senti che non fa schiva E fide i congi Sono animali mistrattati Sorsi buonacci Cioè io comunque voglio solo dire una cosa Cioè io capisco becchi Capisco fiocco Ma i sorci Cioè l'accoglienza romagnola Fatta di cibo Di Già il mare quel che è Volevo dire Almeno Portali a sti soci Per piacere Eh? Abbiamo perso un troppo Ma quant'abbiamo perso un troppo? Spera qui sopra Sarà qui sopra Anche tu la vede Ma c'è cazzo Ma c'è cazzo Dopo la cazzo Stava facendo Eh? Ehi strada facendo Sicura che non ce l'hai tu C'è sparita con la fettice C'è l'ammutinamento totale Oggi Puoi stargli tutto lo spettacolo Eh? Vieni qua Pensavi fosse finita così Rimende scherzato No Perché le disgrazie Non vengono mai da sole E prima di tornare Sane e salva lassù Devi ricevere Devi ricevere L'applauso del pubblico Grazie